E continuiamo a parlare del Natale. Luca Ponsi ci propone un viaggio tra le specialità Emiliano Romagnole, dai tortellini al vino che non possono mancare in tavola in questi giorni di festa. È il giorno della tradizione in cui i dettagli sono fondamentali. Si parla di grammi, pizzichi e pugni, di alchimie che caratterizzano ogni famiglia più di uno stemma raldico e il pranzo di Natale simile ma diverso lungo tutta la Via Emilia. Un piatto della tradizione parmigiana, gli annolini in brodo. Cominciamo con una base di uno stracotto fatto con il manzo, fatto stufare con del vino rosso. Poi dopo andiamo ad aggiungere del pane grattugiato, scottato con il sugo dello stracotto e il parmigiano reggiano. Andiamo a tirare la nostra pasta, praticamente sottile, andiamo a farcire i nostri annolini, andiamo a chiudere e li andiamo a tagliare. E poi lo andiamo a cuocere in un brodo bollente di carne. Un minuto proprio di cottura, una grattugiata di parmigiano e il nostro annolino è pronto. Come primo piatto i nostri tortellini fatti in casa, con il pieno classico di carne, serviti col brodo di cappone. Cappelletti in brodo di cappone, cappelletto romagnolo di formaggio. Accompagniamo un buon secondo di carni arrostite, cosciotto d'agnello, stinco, un brasato di manzo, un'ottima tagliata. Come proposta abbiamo fatto un bollito misto, cotecchino, zampone, la lingua, la testina, il manzo, che viene servito con salsa verde, purè e mostarda. E terminiamo con il classico panettone, che quest'anno abbiamo messo con un po' di cioccolato appena, il torrone immancabile. Ad abbinare gli antipasti così, un pignoletto. Invece su, diciamo, un primo nostro, vero, quindi parlo dei tortellini in brodo, mi sposto anche un po' in Romagna con i cappelletti, o comunque, sì, un brodo, io consiglierei sicuramente un lambrusco. O comunque anche un sangiovese giovane, però, una vendemmia giovane. Immancabile il nostro sangiovese, delle nostre colline forlivesi, per un brindisi e accompagnare le nostre carni. Buon Natale a tutti. E buon Natale a tutti. Grazie, auguroni di cuore. Buon Natale a tutti, la tatturina della rosa, auguroni. Bravo, cin cin, fai cin, fai di cin cin.